ed ecco che stiamo risalendo sulla cima del monte stilla impavidi io e christian ci vediamo su a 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